pillole di Non Solo Suoni. La storia della musica passa da noi. Ed eccoci al via di una nuova puntata, un nuovo spazio dedicato a un artista che ha lasciato il suo ricordo indelebile ben più di una meteora, anche se ora è scomparso lasciando un grande vuoto tra i fan. Il suo nome è Giuseppe Opino Mango, o semplicemente meglio noto come Mango, scomparso nel 2014 a dicembre, dunque proprio 5 anni fa. Il singolo che abbiamo scelto per oggi è Nella mia città, che ci porta indietro al 1990. Era un brano che faceva parte infatti dell'album Sirtaki, il suo più venduto in assoluto. Il singolo è molto intenso e per parlarne e tentare di spiegarne il significato ci piace citare ciò che ha scritto un appassionato estimatore di Mango, che dice: Mango in questa canzone descrive natura e semplicità, due cose bellissime che oggi non esistono più. Se riflettete nella canzone, Mango parla di una civiltà e dei modi di fare che esistevano solo un tempo. Ma cosa dice Mango? Cosa canta? Beh, nella mia città c'è una casa bianca con un glicine in fiore che sale, sale, sale su. Sulla mia città c'è un cielo grande che ti placa il cuore e non ti delude mai. Shalala, la luce mi attraversa, quanto male fa, ma nel parco si muove già una brezza che pettina il prato e si allarga felice, là più in là nell'infinito va a cercare la voce tua che riecheggia per tutto il selciato lungo il viale alberato. Shalala, nell'infinito va. Insomma, una vera poesia che permette di vedere questo paesaggio anche senza occhi, lo tratteggia e lo fa con semplicità, tanta quanta la semplicità della natura, della città che sono citate. Noi abbiamo usato le parole di un ascoltatore come spunto di riflessione, ma certo la Lucania di Mango e la sua Lago Negro, Policoro è presente come protagonista. Mango così aveva omaggiato dunque il suo paese d'origine, dove era nato nel 1954, anche con la canzone Monna Lisa, che avvalorava la tesi dello scrittore russo Merkovsky, il quale nel 1901 aveva scritto che Lisa de Gherardini, meglio nota proprio come Monna Lisa, fosse morta a Lago Negro di ritorno da un viaggio in Calabria. Mango era incastonato in questo suo paese senza comunque furori. Ricordiamo che a scrivere questo brano furono lo stesso Mango insieme a Mogolla, mentre ad arrangiarlo fu Geoff Westley. Il 45 giri aveva come Monna Lisa proprio sul lato B del singolo, scritto dagli stessi autori. E purtroppo dobbiamo anche ricordare la circostanza tragica nella quale è morto Mango sul palco durante proprio un'esibizione. Beh, sul web sono circolati negli ultimi tempi e anche subito dopo la tragedia gli ultimi filmati dell'avventura terrena di Mango. Sono immagini ovviamente angoscianti, insostenibili. Bene ha fatto dunque la famiglia a chiedere la rimozione subito di quel filmato. Noi preferiamo allora ricordarlo come autore della canzone mediterranea, nel senso pieno della sua definizione, cioè quella canzone un po' contaminata nei ritmi e nelle sonorità, nelle fusioni e nei mescolamenti linguistici oltre che musicali.